Il gioco di Molinaro Anche il difeso Andrea Costa E' la finta, la resta in tiro Vai va la Wilson Che schiazza e guarda male Il pubblico di Sponda Corlinese Chiama il gioco di attacco Supera il nome da campo Servito Raschi Piumenti Pesca sotto canestro Grant A una mano Vai, chioda reggerà i Grant 5 secondi per tirare Joyce Bisogna tirare adesso Lo fa Con la schiacciata Allo scadere del postesso Pazzia 1 Ottima palla per Orbiti Partita finora Senz'altro Più ombre che luce giocata Rosselli Recupera E schiaccia Il meno 1 Per Gueye Palla intercettata però da Hall Spinge il contropiede Ferrara E va a trovare un gran canestro Con Cortese E adesso E adesso Fantinelli Sotto per Eric Lombardi Scarico per John Brown La schiacciata Imperiosa La reverse La reverse di John Brown Corbett per Amoroso Dietro la schiena per Rivali Ancora dietro la schiena per Campo Grande Ed è Questa azione Il sugello Della splendida partita Della Xtel Extra Light Della Xtel Extra Light